La sesta dall'Arcoveggio propone un confronto per soggetti di categoria BC sul miglio. Ritirata Bayard Ok, sono 6 al via: Breeding Demi, Zarevic Blessed, Zandroz, Vincerogar, Colt Wine di Casei in prima fila, Zeno del Ronco in seconda. Pronostico nettamente orientato su Vincerogar, numero 5, Andrea Farolfi in sediolo, con Zandroz prima alternativa, macchina che accelera. In partenza subito in vantaggio Vincerogar, sopravanza Zandroz e guida nei confronti dello stesso. Terza posizione per Breeding Demi. Vincerogar in vantaggio dunque su Zandroz all'attacco della piegata, poi Breeding Demi che precede l'errore intanto di Zandroz dopo 200 metri di gara. Si rimette e intanto però il leader tranquillamente al comando. In seconda posizione ora Breeding Demi, mentre Zandroz si è ripreso per andare poi all'esterno dello stesso Vincerogar dopo i primi 400 in 29,5. Più indietro segue Zeno del Ronco. Vincerogar in vantaggio dopo 600 metri con Andrea Farolfi che cerca di moderarne un po' gli ardori. Parziale in 14,5 in curva. Zandroz si impegna al suo esterno dopo il breve errore sulla retta opposta all'arrivo. In terza posizione, anzi in seconda virtuale, rimane Breeding Demi. Ancora problemi per Zandroz che deve essere fermato poi. Numero 4 Zandroz Squalificato. Intanto 12,7 1,12,7 il passaggio al chilometro. C'è il tentativo ora da parte di Zeno del Ronco di progredire. Va su Breeding Demi, cerca di avvicinare anche Vincerogar, mentre all'esterno c'è anche Colt Wine di Casei. Metà dell'ultima curva superato con Vincerogar in vantaggio. Vincerogar si mantiene in testa, Breeding Demi in seconda posizione, poi Zeno del Ronco, Colt Wine di Casei, retta d'arrivo con Vincerogar che deve essere comunque sostenuto da Andrea Farolfi. Nel finale Vincerogar comunque allunga facile e vince nettamente. Il secondo posto è per Breeding Demi che all'interno prevale su un generoso Zeno del Ronco. 1,12,7 il ragguaglio finale, 29,1 a chiudere. Il netto favorito quindi Vincerogar, si impone in percorso di testa Andrea Farolfi in sediolo, Fausto Barelli al training per conto della scuderia Infinity Castadiva.